do mezzo di lo viaggio della nostra vita. Ma ritrovai nella foresta scura, cacciata da perdù, la via sperduta. Ai, quanto dare un quadro è cosa dura di sto posto selvaggio, e aspro e forte, che solo a lu pensieri lume core si scura. Poco meno amaro è lo gusto della morte, e per cantare lo bene che incontrai, ora allo ricordo aprirò le porte. Io non mi faccio persuaso come mai, mi vitti già che a testa di sonno china, e come fu chi lasciata chiana abbandonai. Ma quando fui sutta già collina e a larga valle sutta i peri mi finia, un mio scanto avia stato a me rovina, tagliai più sopra e vitti raggi a mille di lo pianeta che soli si ricci e moscia avia diritta senza ampirugli. Un cuore mio allora trovavo un poco pace, e la sua vista li vao giù infami terruri che ancora m'abbruciava come se fossi brace. E come chiddu chi nesci di lo mare tutto affannato e stanco dopo la rovina, e si vota ancora cu scanto d'anniari, a così lo cuore mio sciazzato pilla pina si votava a ritagliare o passo di runni mai nisciu persona viva. Allora io mi potti un poco a riposare, e poi peri sopra peri a ripigliai a chianare. D'improvviso io veria una lonza lesta cu cupilo di colori ammiscato che d'avanzare mi imperia. Narreri, io cuscanto, allora stava ritornando. Lo mattino s'affacciava, dopo o tempo di lo sonno. E non tu ci competi, e non tu ci competi, e non tu ci competi. Muovio le meglio sti di rutriato, rutriato.
aveva vinciuto, arrepegliato ancora non m'avea. Quando l'ha vista col leone poi stordito. Lesto si dava incontro a mia, ca testa tisa e fu smaviosa a farmi, tanto che l'aria tutta ne fremia, tutta ne fremia. E pur una lupa s'ha presentato di renti fora, affamata e senza pace, tutta schilitosa. Che sta tanti genti a riducio, a riducio rottato a me, l'arma mi fece scoraggiuta, scoraggio. Tutti su come un corpo e mascio, e la speranza mia d'arrivare in cima si tenne perduta. E come chiddu che coglie l'abbondanza e si la perdi e t'avuci e s'arraggia, si n'arresta senza, a così la bestia fece, che venendomi di sopra lenta e minacciosa, mi spingia aracio aracio no bosco senza luce. E mentre accidicava verso abbascio, d'improvviso compariò davanti a mia uno che per tanto tempo aveva sparuto. Quando lo vitti, misero di mia pietate, ci disse a iddu che umera paria, ma era uomo certo, e chisto a mia. Poeta fui e scrissi un conto di Enea, caso città mischino abbia l'assai, quando che tutta chista i greci la bruciaro, e tu picchi nili peni torni arredi. A chiana ora sto peggio monti, chi gioi celesti, ma si no tu li prescindi, coraggio fatti e a chiana, chi ma si no tutti li gioi tu ti prescindi. Ma allora tu sì, Virgilio, tu
fiume di belle parole e di poesia, ci rissi io e poi calai a fronte. Di noi poeti tu sì la guida rara, beneritto lo storio e lo grande amore che m'attirao a tia e alla sapiente sfera. Tu sì, ume maestro e la me guida. Sopra la tua arte io sempre mi ispirai per dare a lume scritto du bello stile che ora mi fa onori. Talia, famoso saggio, dar malo a Cossillario che mi procura scanto, aiuto a tia ora domanno, ma ghiaccia ancora osanno, è un saggio come mai, e io a mia. È buono se tu canci viaggio, ma rispugnio pigliato di lapina. Ora ascuta mia, scansare tu non puoi sta lupa tinta, chi ora pi lo scanto a tia tincatina, a nudo liberato lassa la via, fino a quando chissà tutto la rovina. Perciò a mia ora tu vieni appresso, cari studanti, io ti spirucchio. Perciò a mia tu ora venimi appresso, caristo danno io ti spirucchio. Bramusa chissa è sempre di mangiare, mai è sazia pur sechina, è sempre sopra o pasto vuole ritornare. Assai sono l'amici con le quali si marita, e sempre assai saranno. Ma un uomo giusto arriverà per tempo e non sarà un tiranno. Sta terra martoriata la simina sarà di la sua sapienza, d'amori e di virtuti incoronato, vistuto sarà di umile panno. A chi sta Italia misera ci porterà aiuto, a così fecero Camilla, Nisu, Auriulo e Turno, che per sta terra murero meschine, tutti chine di feruti, fino a quando star malo sarà cacciato nel d'inferno di rugno spirugghiao lo demone imbrioso, de ca e de da sarà cacciata, sbattuta, assecotata di sto mondo. Perciò ecco lo me consiglio, e chi stupido bene rico, vieni ora appresso a mia, che t'accompagno nelle eterne pine. Buono, sentirai la gente misera e dannata gridare a verdiciato senza tempo e senza fine, più la morte eterna e disperata. Vedrai spiriti d'antichi genti che ancora nello fuoco nocino a speranza e pur sono contenti. Ma se insalabbiati tu vuoi arrivare e vedere tutto di presenza, n'arma più degna di mia dava accompagnare. Picchi campai prima co signori, che lo signori chi è la luce, chi è la luce della vera via, la vera via s'appresentava, s'appresentava allora nasta terra. E poi fu sotto pilato, mi son cruci. Allora sì, io tasso, non so il regno, finisce qua, e tu, se sentia.
mascio do criato, che tutto impera e regge alla città divina e all'alto seggio, sarà felice l'arma che lo signori eleggi. E io rispondive, per tutto Dio che tu sconosci, pace di tutti i poeti, scansare ora fammi sta lupa lesta e tenta. E per tutto Dio che tu sconosci, allo più presto, portami un miricisti, nocello di San Pecio, che mi arresta un presso. Eppure li dannati che citasti. A così lo poeta partio e ghiò lesto ci camminava appresso. De ca si vanta la città dolente, di ca si vanta l'eterno dolore, di ca si vanta le perdute genti. Fui fatta per giustizia, ro signori, chi è santa trinità e la potenza, infinita pazienza e primo amore. Davanti a mia non c'è simenza, se non l'eterno, e ch'io eterna ruro, lassati ogni speranza, voi chinciate. Paroli chini di dolore in euro, vitti stampate sopra di una porta, e dissi o me maisciu me timuri, itto che conforta, è l'ora di mosciare o tuo coraggio, senza viltà ogni cosa supporta, questo è lo punto dello nostro viaggio, che vegiai le dure punizioni, per cui perdeo lo ragionare saggio. Protezioni, e ch'io me consolai il cuore pieno di disperazioni. Ma appena io giacivi, scialunai, sospiri e chianti e grida, un unico lamento dall'aria senza stinti, mille guai, la stime ritendando sciano accento e battere le mani confonnuti, con voci che gridavano tormento dall'aria senza tempo arrozzoliati, giravano confusi come urrina quando li venti sciusciano infuriati. La testa mia di dubbi era china e addomannai, maisciu, cosu sti genti che buciano s'arrimina? Tu senti o chianto dell'anime dolente, mi disse la me guida, che na vita non ha però coraggio di fare niente,
e nostra processione gira unita a compagnia di l'angioli neociali che la sonfamia vedono punita. A nodo peccatore sono uguali, e caccia un cielo e caccia pure un inferno, ittate da sto torbine di male. Vosi sapere allora quale piso eterno i facia così forti lamentari? E o me maestro, o castigo eterno per l'anime che vire è di restare sempre qua, senza speranza di morte. Figurati che arrivano a meriare qualunque aucia miseriosa sorte. Rifiuta un mondo a fama restigente, e cielo e terra serrano le porte. Non decorare, ridi, e passa avanti. Io mi votai e vitti una bannera che insemmola con voci e con tormenti girava senza posa a rere una fila senza fine di peccatura. Ma quanto gente taglia a morti amara, e dopo che tra tutti di dolura riconoscia a chiodo un condannato, vitti passare in mezzo all'ombre scuri, così scantao e fece un gran rifiuto. Io fui sicuro a bere queste gente che in questo luogo era destinato coprevo di volontà fondifferente. Campa uno munno come se fossi morto, e sopra i suoi carni con migliaia rinenti, muscuna e vespi venne caro torto, e ci rigavano a facci di sangue e chianto, mentre di vermi c'era in terra morto. Pennau ciulato mi vuta intanto, e vitti gente pronta a tragettare in immenso ciume. Vose scarimento, quali era la legge che facia ammassare i disperati nell'aria scura, quasi che avevano l'ansia di passare. Non appena risposta troppo chiara, mi disse me maestro, saprai quando saremo sopra l'aucia riva della Cheronte che trascina guai. Allora decidi di non parlare, tanto m'affrontai. Ed ecco, all'improvviso, vittimo arrivare sopra una nave un vecchio spaventoso che di lontano stava a minazzare. Per voi, o cielo sarà sempre chiuso, e poi t'allaugia arriva, ne dorme. Oscuro eterno, freddo e caloroso. E tu, che sei l'anima vivente, allontanati di chi se caso morte. Ma quando non mi vitti compiacente, piauge sale, rissi, auge poi te, e non con mia, non auge vai caleggia, tu passerai già dopo a morte. Finisci la Caronte con sta raggia, ci disse la mia guida. Regge o nostro annare, a volontà onnipotenti e saggia chi è no cielo. E più non domandare. U vecchio marinaro ammutolio, sopra la palude avverso a comandare, lo chiazze di fuoco arrebotao. Ma i piccatura stanchi e abbandonati non tribolizzo ci scorrio per lo terrore di parole irate. Ragione!
maledicendo Dio e i parenti, l'umanità, la pace, li ornati, l'auturi di li nasciti dolenti. Supra, giardina desolata, signiero, chi non concede il sa di ripentimento, per chi di cui peccato non scansaro. Con l'occhi i braci, il domina Caronte, e chiama, e spingi, e coglie paropa! Batte con rima gente meno pronte. Come l'autunno tutti i rami spoglia, i tannuli già in terra lentamente una presso all'altra foglia, foglia, a così vitti parteri uno a uno li condannati. Quanto assomiglia o volo di laceggi usor raduno. Viaggiano sopra l'acqua infumicata e prima che li deposita un guardiano, ecco che ne arriva una nuova maniata. E poi mirissiu me maisciu, figlio mio, tornando a me domanda sconsolata, copersi a vita senza grazia di Dio, ridotti i ponti di lo mondo veni e di passare lo piglia un grande sio. Pecca non uscire lo scontro, le so bene. Decca, non passa mai anima buona. Ecco, per chi Caronte senza freni si lagna di tia con voce che renciona. Sciazzaro a terra scura e china di chianto. Na luce, quali mai avia viruto, mi confonniu ogni sentimento, e io, già, in terra, sciamazzai storduto. Do primo circo, o secondo calae, chi scinci ancora e d'una chiù dolura, chiù forti sui tormenti e puro i guai. Minossi lo governa, tinto, aspetta i piccatura, arroggiato scingirenti, estima! E manna! Secondo quanto sunno i giri di la cura. E non do peccatore mai l'onganna, ci fanno tutta chiara confessione, pesanno li peccati in duiurica e connanna. Pietà opposto della punizione, s'endorcionia la cura tanti voti, quanto i circhi ci spettano mrogliuni. Davanti navi sempre arricugliuti, a turno s'appresentano a parlare, ascutano a sentenza e sospingiuti.
Addio, chi bene da casa con dolori. Mi dissi un osciu quando m'allampao, lassanno duro so chi fari. Attendo, o loco e acqua de portao, a morta d'argangonno ti può fare. Perché fai voce ancora? Luducameo lo fermao. Arrestare non potrai lo suo cammino. Limiti non c'è di niente, ogni si pote che duca si vuole. E ora state muto e fatti o tuo destino. Arrivammo mi chianto e grida e voci, mi fecero lo cuore sconsolato. E mentre non m'ria un filo di luci, sentia un gran fracello rinciunare, come la tempesta fare si compiace quando lo vento sbatte sopra o mare. La furia di lo vento che trascina picchia e peccatura e vota e sbatte e sciozza. Insomma, chi se tutte la remina e iddi quando arrivano sciacchiummo bestemmiano la volontà divina che ancenno e la montagna se romunno. Vinni a sapere allora che a ste banne su mannate chitti che misero lo senno sotto lo vizio della carne. Come d'autunno di lali supportati e la ceppi fanno scheri fitti e granni, a così portati di giovento st'anime dannati, senza riposo, ca e già lo vento li trascina. E i di sbattoliati non hanno mai rinfrisco per la pina. E come i groi si vanno lastimiando un fila incolonnati e l'aria è tutta china, a così arrivano ittati in aggiunferno le lacrimosi umeri sventurati. Cosu sti genti, addomannai Gimanno, da stare a miura a così castiati. Luducameo mi disse: a prima costringiu paesi assai diversi per parlare. Ma tanto, pilo vizio di la carne fu pigliata di pazzia, che approvau la legge di fare quello che piacia. E come chiao miseramente la son famia o signo, sei mirante, chi ereditao di Nino l'egiziano un regno. A vidova di Sicheo appresso arriva. Pienea rompiu la fede e lo sumpegno, abbandonata a vita si levava. Eccola che pare ancora viva. E poi Davide Cleopatra la focosa, e poi Elina, ragioni della guerra un il forte Achille per amore dirci la soli pinni. E Paridi e ci stanno, e ancora sai minimusciao chi un fuoco di lucori alla morte portà. Ascutai i nomi di dami e cavalieri, io quasi svinni, tanto m'accurai, ma poi coraggio vinni e a re ricominciai. Maestro, a di lui vinsemmo la vanno e pareno più forti l'autri spingiuti di buferi.
hai un desio di parlareci volentieri. Quando vicine di casa vanno preali con passioni senza vento, e birichi di lesti arriveranno. Appena la vicinavo antichia un giro i vento, io i chiamai, veniti, animi appannati, sia la mia preghiera non c'è impedimento. Comu palumbi du disio chiamati, con la litise fan vi assicura, spincio di unito di la volontà di darmi scero e lui dall'aria scura, da schiera onne di duni appassionata, di tanto effetto fu la me briera. Omu, chi hai l'anima graziata e veni dall'aria senza luci, per noi chi ficimo la terra insanguinata, se Dio mi fossi amico, pato pace in una preghiera ci apacissimo, tanto si piatuso, pi la mala sventura chi mi coce, di qualunque cosa tu si curioso, parleremo e sentiremo. Insina chi lo vento arresta silenzioso. Lume paesi è sopra la marina, unni lo po scinni e si sbalanca ante ciumiceddi e si incammina. Amori, chi ne cori eletti a vampa, se raustomo di la bella me persona, che lo modo ancora lampa. Amori, chi pretenni e non perdona, ne trascinam funno alla passione, che in nastro posto ancora n'incatino. Amori, stessa morti e dannazioni, mi portal alla rovina. E l'assassino o non cerco sconta punizione. A sti parole o cori meo fu chino, sintenno un fuoco di l'animi dispersi, calai a facci e mi sentia mischino. Tanto che lo duca meo m'addomannao, che pensi? Come un do sonno disse, ah, ai mia perduto che tu cizzi di pensieri e sviuri sensi di ciascinando fuoco rupiccato. E poi accominciai, Francesca, i tuoi martiri mi fanno lastimiare addolorato. Ma come fu che io tempo dei sospiri li scuncicao l'amori cui chiuduci e castiati desideri? E da mia, non c'è peggio dolori dalla miseria, chi l'epoca felice a ricordare, e certo sape buono o to dottori, ma sì, tu hai desio di sapere come fa Paolo fuoco, puro cacchiancio proverò a contare. Leggiamo ognuno a storia di Lancillotto,
chi ha più cori chi non riedesio eravamo soli e senza un sospetto tanti voti ho fatto ne spingivo l'occhi dall'occhi la facci cirusa ma solo un punto fu che ne vincivo fu quando che Ginevra tutta presa lì gemmo e baciò l'ubro di amanti starma che mai mia sarà divisa la ucca mi pigliò tutta cimanti Galiotto fu lo libro ecco lo scrisse appresso di parole che non leggimmo avanti. A così Francesca dissi, e Paolo, olato, misero e lastimioso, e ch'io, come se morti mi pigliassi, già in terra, sciamazzai pietoso. Grazie. Piero Corso, Gioele Corso, Salvo Graziano, i miei maestri che mi hanno accompagnato e Salvatore Altese al suono. Grazie. Grazie. Che dire? Ce l'abbiamo messa tutta. Mi fa piacere se appunto
uno spettacolo come questo, un momento di poesia, ecco, possa alleggerire un po' la giornata di tutti noi. Vi voglio bene, un affetto grande, tutto il mio cuore, per Trapani e per gli amici che sono presenti e tutte le persone, grazie di cuore di essere qui. Ecco, adesso nel caso sono disponibile, diciamo, per selfie e cose varie. Adesso ci rilassiamo perché è andata, fino a poco fa non pensavo di farcela. Grazie ragazzi.